Oggi, 16 di giugno dell'anno dello Signore 1312. Sia lode e gloria all'Altissimo, capace di ogni miracolo. Un caro amico, compagno delle mie e i miei anni migliori, e che, malgrado perduto per sempre, oggi è tornato a me, è tornato dalla morte alla vita. Evaldo Frangipani, visto il suo nome, le sue giovani fattezze si sono consumate sotto il peso degli anni, ma più di tutto poteva sofferenza patita. Lo suo cuore è offuscato dal Signore e così la sua mente è debole nel carico, ferito e dolorante, ancor più nello spirito. Signore Dio, padrone dei miei pensieri, che lo vedo Ivaldo come uno fantasma, la sua mente perduta, vacilla, egli fa bella le visioni e ode le voci dello demonio, sì, che lo chiamano a sé. Signore, dammi la forza e sconfigge lo padre della menzogna e attanaglia la sua mente. L'immonda creatura allunga le sue orride dita su di lui e lo tormenta con i suoi demoni. Signore, guarda il mio cuore in questa notte di battaglia tra la grazia dei cieli e l'infernale oblio. Dio mio, ti prego, fa che io possa ritrovare la pace che ho perduto. Sostienimi te in questi tempi. Ho paura. Ho tanta paura. Sono tutto, non puoi stenermi. Cuore nel mio cuore ci sono tanti, troppi demoni. Che mi chiamano? E vanno. Hanno voci così suadenti. Dio mio, dammi un segno! Indicamelo via! Calling through in many tears.
Guarda. Ho detto guarda. Pensavi di essere sfuggito con tre sedute. Pensavi che il mio sacro frate con tutti i suoi belli discorsi ti avrebbe tenuto lontano da me. Povero sciocco. Ma io ti ho seguito fin dall'Oriente, quando andassi a spiare le colpe non tue, quando tuo padre aveva ucciso il padre della tua donna, Maria. E poi sono venuta con te fino a Roma. Quando tornasti, salvo, tutti te credevano morto, tu volevi riabbracciare Maria. Era nello letto dello tuo fratello Giovanni. Oh, no, no, Ivaldo, non temere, eccomi. Sono di nuovo qui e te condurrò negli abissi che alberga la follia. Te ridurrò un ammasso tremolante di paura, uomo, perché tu ormai sei mio! No! Te peggio giù. No! Sono mesi. Sono mesi ormai che mi tormenti. Via. Sono mesi. Oggi. Oggi Dio. E Dio mi darà ristoro. Io troverò la forza. Affrontare te tu ma allora ci credi veramente? Bene, sarà più divertente schiacciate come un insetto. Ma che vuoi combattere? Andate via, la cosa si fa interessante. Via, via. Vediamo come te la caverai con gli incubi che hanno cominciato a seguirti fin dalla Terra Santa, quando in mezzo a tutti quegli orrori, a quegli patimenti, ti credevi che l'Apocalisse fosse allora, ma te sbagliavi, uomo, perché l'Apocalisse non era allora, ma ora! Cavalieri dell'Apocalisse! A me! Dimostrategli chi è Peranco e colui che ha gli occhi fiammeggianti come fuoco e i piedi simili a bronzo splendente, colui che metterà i sette sigilli e farà risuonare le sette trombe. Guerra, distruggilo. Della religione, del potere, ma io ti conosco e so che la tua essenza è debole e puoi essere facilmente sconfitto. Basta un cuore. Senza che l'uomo si lordi le mani di sangue per conto tuo! Me l'aspettavo proprio da te. Hai sempre tremato allo cospetto della guerra. Beh, sembri più uomo. Ma vedremo se ti manterrai tale di fronte a carestia. Una misura di grano per un danaro e tre misure d'orzo per un danaro, olio e vino, non siano sprecati.
tempo e giorni. E questo è il tuo modo di attaccare. Hai bisogno di tempo perché la tua presenza diventa insopportabile. Sempre più forte, ma il mio corpo deve più fare, e il mio spirito può aspettare la fine dei secoli, ora sei sempre. Io ho già sofferto una volta e non mi fai paura. Ora che stai veramente cominciando a stancare, per silenzio vieni avanti, piglialo e falla finita. No, senza spada. Follia. Forse non ricordi, che io conosco e silenzio meglio di tutti. Io ho avuto la peste e sono guarito. Scaglia pure la tua freccia, putrida creatura. Omo, ne vado. Prova a pensare cosa succederà nella tua mente allora quando vivrai le sofferenze, i dolori che le già provasti allora. Pestilenza, vieni avanti, avvolgilo nel tuo manto d'orrore e vediamo se gli torna la memoria. E che ti avevo detto? Fare la difesa dei ricordi. Il Signore mi ha salvato perché io potessi godere delle bellezze del mondo. E tu sei un abominio! Senza quel sacco non sei niente! Vattene, caro del diavolo! Vattene, vattene a scondere l'inferno! E adesso lì. Come parli più tanto quanto la risposta, eh? Non penserei mica che abbia finito con te. Devi ancora incontrare il mio incubo peggiore. Morte. Morte è tutto tuo. Mi giuro. E perché mi giuro? Cosiddetto amore.
tu sei a Roma, sei a Roma. Grazie, fratello. Sei solo. Prometti allora, tu mi desideri. Vieni, amore mio, vieni. Danza con me. Sì, Eva. Sì. È tutto vero. Tutto come allora. Puoi cedere ora. Ora sei al sicuro. Tra le mie braccia. Vado. Ora abbandona la paura. Abbandona i dubbi, le incertezze. Ora sei con me. Ora sei mio. No! Tu non sei la mia Maria. E io non sarò mai tuo lurido mostro. Non puoi dire così, non puoi dirlo. Eri mio, soltanto mio fino a poco fa. Evaldo, ricorda le dolci parole, le promesse. Evaldo, amore mio. No! Tu sei solo fiele tentazione dell'onore. Tocca ai miei figli! Scappate! Andate! Io non posso niente se non sei tu a cedere. Ma ti posso rendere la vita interna un inferno. E vai, no? Demoni della follia! A me! Figliata di questa figura patetica di noi straccioni! Oh. E vado! Dalla Palestina che mi fuggi, ma come vedi, ho raggiunto anche Indi. Arrendite, abbracciami e vedrai perché sarà più dolce abbandonata al nucleo. Evaldo, tu non puoi rifiutarmi, sono tuo compagno da sempre. Ti ho seguito in ogni tua parola, in ogni tua azione, ti ho seguito in terra santa. Dove ti chiedevi se le tue azioni erano giuste oppure no. Ti ho seguito a Roma dalla tua sposa, ma accanto a lei non c'era te. No. C'era il tuo stolto fratello Giovanni. E forse dire che anche adesso il dubbio non ti assale? Povero sciocco, Evaldo. Vieni, Evaldo. Vieni, resta con me. Evaldo, puoi reagire. Pensa a quello che hai dovuto subire. Coraggio, lascia che entro di te. Guarda dove ne vuoi. Lo poco dell'oro. Lascia che ti bruci. E il nome mio ti sarà concesso a ogni azione. E non negare che l'odio è già nel mio cuore. Poco passa, mi ti uccide la tua nonna Maria. Ma isso è troppo per il povero mortale. Evaldo, tu non puoi sopportare tutto ciò. Delirio, odio, terrore. Evaldo, tu sei già mio. E nemmeno te ne rendi conto. Tu sei già nel delirio. Lascia che la tua mente mi segua. E se perda lo sconfinato abisso della follia. Vieni e danza con me.
c'è nella tua mente il ristoro della leggerezza. Ti ordino, diavolo tentatore, ridonaci
e riconosci lo spirito di verità e di grazia. Esci da questa creatura! Ti ordino, seduttore del genere umano, riconosci il potere che il Dio ha infuso in quest'uomo, creato a sua immagine e somiglianza! Evaldo! Evaldo! Alzati e combatti il padre delle menzogne! Trova in te la luce! Grazie. Grazie per aver salvato. Grazie. Non devi tenere più niente. Coraggio. Tra le mie braccia sei al sicuro, ormai è tutto finito. E vedi, succede questo perché durante il nostro viaggiare nel corso di vita, le prove che egli ci dà, ci mette, è perché ci dimostra il suo grande amore. E adesso però non indugiamo oltre, dobbiamo andare. Andiamo, Eduardo, andiamo. Andiamo all'Eremo di Santo Iaco. Forza, che la strada è lunga da fare. Dobbiamo fare tanto storia. Sarebbe un po' contento per te.